dirti una cosa che non riesco a trattenermi. Dimmi tutto, cosa è successo? In questi giorni Claudio sta avendo degli atteggiamenti strani nei miei confronti. Non mi piacciono proprio, mi mettono ansia. Alcune volte mi guarda proprio male. Secondo me c'è qualcosa che non va. Strano, tu pensi che abbia un altro? No, non lo so sinceramente, ma comunque è molto strano. Parlaci, vedi che si risolverà tutto. Non lo so, proverò a parlargli. Penso proprio che gli parlerò perché è molto strano nei confronti. Va risolta questa cosa. Ma perché la linea non prende? Fino a poco fa tutto andava bene. Forse è lui che non vuole risponderti. Mi metti le brutte idee in testa. I love you, baby. Io di più. Questa è una macchina fotografica. A me sembra proprio di sì. Ragazzi, forse si sa bere. Grazie. Stasera che si fa? Non lo so, penso che andrò a casa di Claudio a parlargli. Ma non ti senti bene? Ti vedo strana. In realtà mi riposo un pochino. Ma tutto bene? C'è qualcosa che non va, vedo. Siccome sei solo confuso o c'è qualche novità che dovresti aiutarmi? O no, Sava? Non sto dell'umore giusto, ragazzi. Del sangue.
dire ad alta voce, sentono venire le palazzine e portano le spie. Ho scritto. Aspetta un secondo. C'è una strana sensazione. Che sensazioni hai? Per Vanna ed Elena. Non le sento tutti i giorni e c'è una strana sensazione. Qualcosa non va. Mi ricordo che dovevano andare a casa di Eta. Non so ora che fine abbiano fatto. Spero che non le sia successo nulla. Aiuto, ma è un vicolo cieco. Siamo qui. Aiutami per favore! Zitta! Ma io questa voce la riconosco! Infatti sono io! Merda! Di scena, vero? Stronzo! Stai zitta! Ora ho capito tutto. Ma ancora lo devi capire che sono stato amico con te solo per il tuo ragazzo. Stronza. Il tuo ragazzo aveva una storia con me, di nascosto ovviamente, e tu ingenua, per un anno e mezzo di corna,
Non l'hai scoperto. Ecco perché è così strano con te. Stupida. Lui era mio. E tu te lo sei portato via. Sciocca bambolina. Questo gioco non fa per te. E mi stai minacciando, tesoro? Sì, ti sto minacciando. Credevi che non avessi capito che c'era un'altra persona. Io lo so che non era al 100% etero. E per questo c'erano molti litigi tra di noi. Continua a sognare, puttana. Prendiamo quella cosa. È giunta la tua ora. Adesso sei morto. No! Puttana, mi hai scalzato. Puttana. Ammazzalo, fermo. Zoccola. Non ci posso pensare a quello che mi ha fatto. Addirittura cerco di ucciderti. Ho tanta paura. Penso come abbia potuto fare tutto quello. No. Io farò fuori sia lui che a Claudio. Non glielo permetterò assolutamente. Facciamo un secchio. Penso proprio che è morto. Ce l'abbiamo fatta adesso. Ti voglio bene. Io di più. Head to roll, on the floor, let it roll.